Ciao YouTube, come va? Sono Power e vi presento questo nuovo video, è un listen in della partita contro i fanalize del campionato professionistico console di Addicted2Play. Stiamo giocando in questo caso la Winner Bracket, è il round 1 e questa è la prima mappa, Meltdown postazione. Spero vi piaccia la mia POV e ascoltate ovviamente il listen in, dove potrete ascoltare i callout, come ci muoviamo e cosa diciamo durante le partite di torneo. È partito, è partito! Let's go con la registrazione, boys! Evitate di dire stronzate, insultare gente, bestemmiare e cose del genere perché state in live. Mi raccomando, devi urlare quando ci sono le triple, voglio sentirti quando fai ho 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 gara! Ok, quando perdiamo. Ho sbagliato class, ok. Io vado sotto al centro, andate tutti in là, andate tutti in là, io vado sotto al centro. No, regà, c'è il tasto Y, si non rotto! Anche io voglio andare sotto al centro, anche io voglio andare sotto al centro, andrò sopra al centro in realtà. No, c'è uno sopra, uno top, uno top. C'è il tasto rotto? Ah, ma è sopra la casa! Ahem! Ottima partenza, boys! Eeeh! Proprio da top team italiano! Miglia, regà, questi sono... Questi sono perfino due mi... No! È uscito uno! E' one shot, dietro di te, one shot, lo tocchi e muore! Non lo tocchi, però. Vai, toccalo! No, hai bagliato parte, porto, addio! Eh dai, vado da parte! Oh! Pusciò un'altra, un'altra! No! Vabbè, vabbè! Ero muestro! Mmm! Attimo punteggio! Ok, li blocco lo spawn, non li faccio passare! Dal centro, destra, destra! Preso, non li faccio passare! Ok, torno indietro! Ah, non so dove andare, anzi! C'ha la R, questa! Oh, sì, ehm... Bella, bravo! Donna! Come stai? La sta contendendo, sono sfigato! Aiutami, Leo! Aiutami, Leo! Niente, due dal centro! No, no, no! Uno è sopra, sopra, sopra! Olgasaur, 0-3! Taffo player, rida! Fermo, fermo, non ti preoccupare, non ti preoccupare! Scusa, sono andato dopo te! Ho detto, non ti devi preoccupare, basta! Ah, ho già tirato una sconda, sono... Guardi! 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 Guardi, guardi! Guardi, guardi! Mari, Mari, aiutami! Dai, non è morto! Oh, mio Giniiis! No, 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 no! This is Koganese! 3 Mari vanno al centro, fai, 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 fai! Fai, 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 fai! Presa al centro, una a destra, b! One shot al centro! No, ma, arriva la Mari! No, Mari, Mari ancora! Sono andati due, righam, perché nessuno sta al vicino alla postazione! Tranquillo, tranquillo, meglio di non andare! No, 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 no! È qua sotto, è qua sotto dove sono morto io! Girado, girado, è bravo, tanto ora si devono fare tutta la mappa! E' One shot al centro! Bella! c'è Saddol c'è Saddol dal giallo mare flittissimo non era lui quello one shot uno giallo arriva dal giallo one shot ci sono anche sulla destra ci sono io sono andato a sinistra granatato morto l'altro l'ultima centrale l'altro centro è entrato il bidone bidone no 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 da sinistra hanno cambiato lo spawn da sinistra devi rientrare veloce uno è giallo centro ce l'ho davanti ce l'ho davanti l'ammazzo io sparito andato dall'alto andato dal giallo no eccolo preso c'è uno sopra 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 c e ce l'ho due, ce l'ho due leo peccato l'avrei ucciso ah così for down non so dove sono rinati i boys mi hanno suonato da dietro dal centro dal centro preso un altro contesto a sinistra si la parte sinistra c'è ragione pure tu dov'è? push avanti arriva da qua destra destra vecchi hardpoint andate alla prossima rimango io che sono quello più dietro ciao morirò è stato bello ragazzi ma il capitano affonda con la sua nave tutti dal centro altri due dentro no leo dai no che guarda l'entrata delle scalette sopra casa sopra casa l'avete visto no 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 tranquillo pippo cercate di entrare le assiste ci andiamo in due dai facciamo di merda badman sopra casa eh mamma mia sto continuino sto continuino ma che vuol di sta bomba non lo vedo zi non lo vedo dietro di me pure non sono riuscito a turnarlo destra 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 gorgasauro dove stavo andate alla prossima andate alla prossima dovete girare oddio doppia di nada dal centro dal centro entra bella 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 è andato male è andato male è andato male è andato male no pensavo morirà rimangoli dentro puscia avanti ccale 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 non so come aiutarvi dal centro dal centro va mare forse o dal furgoncino mare al furgoncino io l'ho visto fermo fermo la postazione vengono via tu gira di geni sto io faccio devo essere l'altro uno tu sei lì tu sei lì accanto eh eh no eh dimmelo allora che sto accanto eh non l'avevo vista all'inizio l'ho visto mentre ti è calato uno dal centro casetta casetta davanti a noi preso troppe colpi faccio faccio accadotto e la tutta oddio che bello guarda questa è la svolta questa è la svolta un altro centro centro dentro la casetta che ci aspetta dove vicino a giallo la casetta giallo ah non capisco quale casa ok è morto è morto era bellman eh simo dove è arrivata l'altra parte d'ama bella stannato stannato 1 ci sono campeato c'è uno campeato a sinistra vai a sinistra sinistra toglietela a sinistra laggo laggo di una maniera assurda come sempre vai tol vai tol pusha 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 l'hai vista è one shot un altro un altro un altro ho un cassa bidone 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 Sì, a stanotte ne è sempre Eh, quella perché siamo arrivati tardi Quella dobbiamo lasciarla prima, l'altra No, c'è uno dietro a quella, ho le casse di legno Ho visto, sta andato, sta andato, sta andato Preso, dal centro Non muore mai, non muore mai quello Ah, è il periodo di prendere i piedi, scialla Bella, bella Rimanete giallo, ragazzi, rimanete giallo Oh my goodness, l'hard point da solo lo prende Sauro, non li vedo Ok, uno al centro, centro taglia al centro Ok, copro io, copro io Preso, ce n'è uno, ce n'è uno, non so dove Sono morto, sono morto, è accanto a me, accanto a te Sono due, sono due, non era uno Sopra, sopra, Leo Due, due, due a sinistra, due a sinistra, il copo giallo Rimanete giallo, ragazzi, allargo troppo, non vedo manco la gente che ha I rover, no, sono due, sono due lì sotto i teggi Non me ne vengono a prendere Uno sta andato, uno sta andato Io penso non li avetti fatto, mi sa No, un altro, un altro, un altro Do a ferire, one shot, corretegli addosso e Doll vai la prossima, vai la prossima, bravo Vado con Doll ragazzi, ci spostiamo in due Voi due andate su quella, rimanete su quella Vado io a sinistra, tu copri là Al centro, al centro, al centro Sinistra, preso Ragazzi, centrale, vi arriva centrale Ci sta Doll No, no, ha preso un altro, un altro Ho fatto il fail qua Eh, sono due, sono due Una dietro, una davanti Sono due L'altra, sì, sì, serviva Contendila, contendila Centromappa preso Un'altra al centro, un'altra al centro, entra dal centro Un'altra dentro, dentro Contestatela Dietro, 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 sali le scale Sali le scale Vai il Kulksawo No Bello lag Che fanno? Vado a tenere lo spawn dietro, dai tu restai là Dai, pushategli, ragazzi Dai, che ci recuperano con questo No, te ria, giri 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 No, no Ehm, corner Probabile, stiamo rischiando Cioè, tutti, sono power, un top player di code E mi fico nei corner Morto Leod, trovi meglio con l'SMG Sono nato giallo, sono nato giallo Non lo vedo in giallo, non lo vedo in giallo, non so dove sia Uno è qua Non è ancora ferito, non è ancora ferito, tutti e due negli angoli feriti Ammazzo io, ammazzo io Pusha, pusha Bella Vengono da me Accendi, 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 è tutta Qualcuno ha vinti secondi, vai all'altra, Tor Uno è per il centro, centro, centromappa, c'è arriva Vai la prossima, vai la prossima, Tor Ci siamo portati davanti Vado pure io, vado pure io, vado pure io, vado pure io, Vibo Andiamo tutti e te, andiamo tutti e tre Stiamo con la testa tutti, Filin Sti cazzi, sti cazzi, sti cazzi, sti cazzi, andate alla prossima, andate alla prossima Mi fermi in mare, io, mi fermi in mare Ah, uno è già là, uno è già là Dove? Già là dove? Ne ha cento, ne ha cento di riva, macchina bianca Sto correndo, sto correndo per aiutarti No, sono tutti qua, regà, sono tutti qua Ma perché? No, leo sono due, leo sono due Eh, io stavo, la tracchiamo Regà, vincono, eh, vincono Sì, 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 sì È la vostra volta È la macchina Tripisso, power è il top 1 Oh my goodness, for peace in life, mi stai niente Guardi il centro, guardi il centro Un'altra al centro, un'altra al centro La bomba mi ha suiviso, sinistra mare, sinistra mare, sinistra mare, sinistra mare Oh no no Aiuto, aiuto, aiuto È uno shot, uno shot, uno shot, preso O nell'angolo Arriva, eh, te la contendi, te la vuole contendere Andate alla prossima Go, boys Centromappa taglia Let's go, boys Ragazzi, c'è già uno, c'è già uno, c'è già uno, c'è già uno One shot preso Non è lu, non è lu Sì, sì, era Batman let's go boys bella raga gg no bravi a tutti abbiamo giocato bene abbiamo fatto bene i cambi di spawn e tutto ma c'è problemi di connessione da una vita costanza is in my heart iphone 5